Reinas, Edoardo, Moni, la macchina stacca. Sbaglia Rustego Spritz, veloce Rina De Colli. Numero 4, Rustego Spritz, squalificato. Rebus cerca lo steccato. Prima curva, running, Rina allargo, Rebus in corda, poi Rintone con allargo Radix di Costa. Numero 2, Regina Mati, squalificato. Running chiude i 200 iniziali in 4,18, Rina De Colli riesce a sistemarsi in seconda posizione davanti a Rebus e Rintone, poi Radix di Costa. Ancora Rustego Spritz, ancora, scusate, Rudedu. Più indietro Reinas, squalificati Rustego Spritz e Regina Mati. 15, 1 alla seconda frazione, 29,9, quarto iniziale, ora riduce il ritmo. Tecnologicamente, running, cerca di riprendere fiato con una terza frazione, più tranquilla, in 17, 1 sul piede dell'1, 25,5. Ne approfitta per risalire Rudedu, lo anticipa Rintone. A sua volta controllato da Rebus, che poi sposta definitivamente dopo 700, incalza Rina De Colli e prova ad avvicinare running. 1, 1,5 agli 800, 4,17 alla quarta frazione. Running in vantaggio, Rina di rincalzo, Rebus allargo. Poi Radix con all'esterno Rintone, ancora Rudedu. Il primo chilometro di running sul piede dell'1, 17 e pochi spiccioli. Alle sue spalle Rina e Rebus. Rintone che si affaccia in terza, 500 dal palo. Running che prova la fuga. Rina che lo segue. Rintone in terza ruota. Poi Rudedu, la curva finale, retta opposta in 4,17. Running in vantaggio. Poi Rina e Rintone, ancora Radix di costa. A 200 dalla conclusione, running in chiara evidenza. Poi Rintone di risaia, Rina De Colli. Running saluta e se ne va a vincere. E facile, facile davanti a Rintone di risaia, Rina De Colli, Radix di costa e Rudedu. Quindi running al successo. 1,41 la quota al totalizzatore. 1,15,7 la media al chilometro. 32, il quarto finale. Assegno con Enrico Bellei per il training di Gennaro Casillo. E i colori del signor Riccardo Barucci. Running e Enrico Bellei vincono il premio Galingi. È tutto per questa sera. All'ipodromo del Cesana. Un saluto a Mirko Frati. Ciao Ieri. Ciao a tutti. Non c'erano bisogno di quei due euro. Vabbè dai, ormai. Ciao Mirko, buona notte a tutti.